Buone stelle da Radio.0, la miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Ben ritrovati amici dell'oroscopo, siete all'ascolto della Befana. Oggi 6 gennaio e noi siamo pronti a ritornare con tutte le ultime novità insieme alle stelle di Radio.0. E allora iniziamo subito con il nostro oroscopo. Ariete, potrete porre rimedio a qualche errore recente causato dalla vostra irruenza, purché però agiate tempestivamente e con circospezione. Tenete a freno la lingua, poi, consiglia la Befana e consigliano le stelle. Una parola in più al momento sbagliato potrebbe infatti causare spiacevoli incomprensioni. Toro, la luna in sestile a Urano oggi più che mai vi spinge verso nuovi orizzonti e nuove possibilità. Ogni tanto però fermatevi per fare il punto della situazione. Con Nettuno favorevole e d'altra parte trovate il modo di superare un piccolo disturbo che vi infastidisce da un po'. Gemelli, Saturno promette costanza nei progetti e il consolidamento di quelle storie amorose che ancora non hanno preso la piega del matrimonio o della convivenza. Dedicate tempo alla forma psicofisica in questi giorni, occhio soprattutto all'equilibrio, se non volete iniziare la dieta almeno fate più movimento. Cancro, rifiuterete un invito allettante fatto da una persona che non vi convince del tutto. Sarete decisi nell'affermare che non vi interessano le apparenze ma la sostanza. Approfittate di questa giornata poi di festa per dedicarvi insieme alla persona amata a quello che vi piace di più. Leone, siete ancora single? Non evitate di incontrare persone nuove, forse tra queste c'è proprio chi state aspettando da molto tempo di incontrare. Conoscerete poi tra queste delle persone con cui vi renderete conto di avere delle preziose affinità elettive. Vergine, non siete certo i tipi che si abbandonano a sogni ad occhi aperti, ma la luna in pesci allenterà e renderà più flessibile il vostro realismo. Con Marte quadrato in più, attenti ai gesti maldestri, potrebbero infatti causare dei piccoli incidenti, come rottura di qualche oggettino in casa oppure delle piccole cadute. Bilancia, non esagerate con la disponibilità se non volete farvi mettere i piedi in testa da qualche collaboratore opportunista. Fate chiarezza e soprattutto abbiate polso. Sintonizzare la mente su un'altra onda vi farà scoprire ottime opportunità per sfruttare tutte le vostre risorse. Scorpione, è merito di Venere e Giove alleati se sarete disponibili e gentili, ma se qualcuno vi farà saltare la mosca al naso assaggerà il vostro pungiglione. Con Giove amico datevi da fare per colpire il bersaglio, è vietato rimanere con le mani in mano. Sagittario, se pensieri pessimisti vi si affollano nella mente in questi giorni, confrontatevi con un amico che ha affrontato e risolto certe avversità, vi sentirete subito meglio. Se con Marte congiunto poi il vostro corpo vi dice a chiare note di mollare questi ritmi forsennati, voi ascoltatelo. Capricorno, alcune questioni sono ancora in sospeso, ma con l'aiuto della luna in pesci individuerete le strategie più utili per portarle a termine. Giove è alleato dei pesci, non dovete dubitare, il colpo fortunato nell'attività prima o poi arriverà e abbiamo fatto pure la rima. Acquario, un collega vi darà un consiglio prezioso oggi, grazie al quale supererete una difficoltà che rischiava di bloccare un'interessante iniziativa. Siate riconoscenti quindi. Ricettivi e disinvolti riuscirete a diffondere intorno a voi note di simpatia, amicizia, feeling e pure intesa. E chiudiamo infine con i pesci. Se siete single, con la luna complice di Giove e Urano è il momento giusto. Corteggerete o sarete corteggiati in modo molto intrigante. Belle sorprese e incontri speciali vi aspettano. Con Giove nel segno, ciò che state costruendo sul lavoro o nella vita sentimentale avrà lunga durata. Ed è tutto quindi anche per oggi dalle nostre stelle e dalla Befana. Per questo 6 gennaio noi vi aspettiamo domani con tutte le ultime novità. Intanto una buona giornata e buona fortuna! Radio.0, La miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Radio.0